Come abbiamo detto, Fides è uno dei pochissimi sostantivi della quinta declinazione, una declinazione poco vitale a cui appartengono pochi sostantivi, tutti femminili, in genere attestati solo al singolare. Ecco la declinazione di Fides, Fidei, nominativo in es, Fides, la lealtà, genitivo in ei, Fidei, della lealtà, dativo ugualmente in ei, Fidei, alla lealtà, accusativo in em, Fidem, la lealtà, complemento oggetto, il vocativo è uguale al nominativo, l'ablativo è Fide, in e, con la lealtà, per la lealtà, altri complementi indiretti. Solo per due nomi della quinta declinazione è documentata la declinazione completa al singolare e al plurale. Questi sono dies, dieis, il giorno, e res rei, la cosa. Soffermiamoci sul plurale di res rei. Il nominativo fa res, le cose, il genitivo rerum, delle cose, il dativo rebus alle cose, l'accusativo res le cose, complemento oggetto, vocativo res o cose, ablativo rebus con le cose, a causa delle cose e altri complementi indiretti. Fides, come abbiamo detto, è uno dei pochissimi sostantivi della quinta declinazione, che comprendono per lo più nomi femminili astratti come faces, aspetto, volto, pernices, danno, rovina, species, aspetto, ma anche pretesto, spes, spei, speranza, accanto ad altri nomi che a più alta frequenza, tra questi soprattutto aces, acei, che significa punta, vista, ma anche schiera, soprattutto schiera e campo di battaglia. Un altro nome piuttosto frequente è progenies, che significa appunto discendenza. That's all, folks.